La mia donna è venuta con me fino a Brest. È scesa dal treno, è rimasta sul marciapiede, si è fatta più piccola, più piccola, più piccola. Un seme di grano nell'azzurro infinito. Poi, eccetto i binari, non ho visto più niente. E poi mi ha chiamato. Dalla terra polacca non potevo rispondere, non potevo chiederle: dove sei, mia rosa? Dove sei? Mi ha detto: vieni, ma non potevo andare da lei. Il treno correva come se non dovesse fermarsi mai più. Soffocavo dalla tristezza. E poi sulla terra i pezzi di neve si scioglievano e a un tratto ho capito che la mia donna mi vedeva. Mi chiedeva: mi pensi ancora? Mi pensi ancora? Mentre la primavera camminava coi nudi piedi fangosi sul cielo e le stelle scendevano a posarsi sui fili del telegrafo e l'oscurità batteva come pioggia sul treno. La mia donna restava in piedi sui pali del telegrafo e il suo cuore batteva, tac, tac, come se stesse tra le mie braccia. I pali si muovevano e passavano, ma lei non si muoveva di lì. Il treno correva come se non dovesse fermarsi mai più. Soffocavo dalla tristezza. E poi ho capito che da anni, da lunghi anni, stavo in quel treno. Ma come l'ho capito e perché, mi stupisce ancora. Come cantando la grande canzone della speranza, ma lontano dalle città e dalle donne amate. Porto la nostalgia di loro come ferita che non rimargina nella mia carne, ma vado sempre per avvicinarmi in qualche luogo a qualcosa. ¶¶